In quest'area sorgeva Cortile Cascino, un luogo di profondo degrado legato ancora oggi alla memoria dei cittadini palermitani come emblema di dannazione e miseria. Qui nel 1961 un cineasta americano, Robert Young, realizzò uno dei documentari più belli nell'intera storia del cinema. Cipri e Maresco, nel loro lavoro teatrale Viva Palermo e Santa Rosalia, hanno voluto anch'essi ricordare Cortile Cascino attraverso il montaggio di alcune immagini del documentario di Robert Young e con il commento di due musicisti, il trombettista Enrico Rava e il pianista Salvatore Bonafede, i quali eseguono uno dei temi più lirici del jazz, The Wind, legato indissolubilmente alla leggendaria memoria di Chet Baker.